Buongiorno agli amici che ci seguono. Oggi c'è a Milano, il centro sportivo del Milan, il Wismara, la partita per la categoria Under 16, partita secca, in caso di parità passa il Milan, tra il Milan e il Frosinone. Noi non possiamo trasmettere la partita in diretta, perché non siamo autorizzati, ma abbiamo la possibilità di farvi vedere gli highlights registrati successivamente. Possiamo darvi però le formazioni. Il Milan scenderà in campo con il numero 1 Moleri, numero 2 Cattaneo, numero 3 Oddi, numero 4 Grassi, numero 5 Cretti Capitano, numero 6 Bosisio, numero 7 Di Gesù, numero 8 Capone, numero 9 Colombo, numero 10 Lucetti, numero 11 Cugio. Risponde il Frosinone con il numero 1 Renti, numero 2 Perlingeri, numero 3 Nigro, numero 4 Giordano, numero 5 Tartia, numero 6 Matteo, numero 7 Coce, numero 8 Salvini, numero 9 Moreno, numero 10 Lucetti, numero 11 Rucci Smith. Vedete che il Milan ha cucito sulle maglie lo scudetto, l'anno scorso è stata una cavalcata trionfale per i ragazzi che hanno sbaragliato tutti gli avversari con punteggi anche eclatanti, 5-0 sulla Juve, 5-0 sull'Inter, 5-2 con la Roma in finale, quindi un'escalation formidabile per i ragazzi che quest'anno la squadra è cambiata perché l'Under-16 è passata all'Under-17, però ottimi risultati fino adesso e oggi si giocherà questa gara secca contro il Frosinone. Un saluto a tutti e buona partita! minuto con coraggio! minuto con coraggio vai Capri! Vai babe vai vai alza di scala giordani scala pietro devi scalare in fascia pietro quanto vai vai dietro devi scalare in scala senza problemi e la mezza capito? dai va bene dai lavora guarda qua va bene dai torte grazie torno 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 vai forte vai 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 Lucio vai alzati Continua! Continua! Aspetta, mettiamoci a posto! Fugio! Fugio! Aspetta! Partenza al fulmicotone, fulminante per il Milan che già dopo un minuto e mezzo di gioco... E' in vantaggio! Guardi un attimo! Guardi un attimo! Andiamo, andiamo, andiamo in avanti! Eccola! Sì, capo, questa è tua, roba tua, non vanno venire dentro il campo! Bravo, capo! Vengo lì, vengo lì! E' uno contro uno qua, attenzione! Vai, vai! Ragiona, ragiona! Attacca, Fugio! Calma, capo! Alza, Ricci, di là! Bravo! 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 Stiamo lì! Stiamo lì! Stiamo lì, capo! Stiamo lì! Stiamo lì, capo! Stiamo lì! Capo, stiamo lì! Attenzione alla spizzata! Eh, non ho visto! RICCI, dentro, dentro! Dentro il campo! Colo! Metti! Metti, metti! Bravo! Inoltre, adonare! Ricchi e Cretti in preventiva, eh! Cretti, accorgali! Se c'è un arrestito, quella, l'uno contro uno! Capo, capo, pronti nelle corse di ripiegamento Chi è un mancino? Ah, è il mancino Va bene così, dice Capo, capo, pronti, se c'è la respinta a gradire in avanti Vieni, vieni, vieni Corri, corri, Coro Corri, corri, corri Alzati, alzati, alzati Alzati, oh Oh, scaldi Oh, scaldi Andrea, Andrea E' una palla stati là, stai sui stretti Vai, vai Alla Lucio, presi, alzati Alzati senza problemi, aspetta, aspetta se cazzo Vai, alzati, oh Vai, Lorenzo Vai, Lorenzo Dietro Rotta, rotta Antonio Rotta Bravi, bravi Dice, dice, sai come è un po' meglio, eh Pietro, Pietro, uno dei tre, stia qua Capo, un po' più dietro allora Dobbiamo rincorrere più velocemente Vieni, vieni, girati Andiamo là, andiamo là, andiamo là, Ricci Dai pressione, dai pressione Scappa, scappa Sì, vieni, vieni, vieni Sì, vieni, vieni, vieni Sì, vieni, vieni, vieni Vieni, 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 vieni Vieni, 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 vieni Cambia ancora il risultato al sesto minuto di gioco Pareggio del Frosinoni Dai, dai, bravi, dai ragazzi, forza, eh Forza, bravi, dai, dai, dai Oh, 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 scarsa, scarsa Oh, con la testa, stai là Oh, gioca Alzati, alzati, alzati Oh, Simone, Simone Occhio sul terzino, lavorici, oh Pronto, appunta anche Lavora sul terzino, Simone Simone, oh Oh, micro, micro, micro Si trovi, si trovi, si trovi, si è la punta di Stagullar Che lavora sul terzino Lavora sul terzino Oh, lavoro pure sui terzini, leggo le punte Preventiva, Andrea, preventiva, Andrea Vai, muovila, muovila Cazzo Vai l'aggressione, vai, forte Vai, oh Vai, la seconda Vai, lavora, lavora, lavora Vai, Pietro, forte Vai, attacca, attacca, melode Vai, attacca, melode Vai, attacca, melode Incontro, incontro Sopra, sopra, Morelli Oh, Morelli, c'hai C'hai, Morelli C'hai, Morelli C'hai, Morelli Ma lo vedete che Morelli c'hai Sant'Arpia, Sant'Arpia Pietro, con l'esterno destro Lungolina, Pietro Con l'esterno destro Lungolina Calma, Pietro, calma Oh, Pietro, Pietro Oh, Pietro Salta Con l'esterno destro Alle spalle del terzino Lungolina se la vanno a prendere Simone, Simone Occhio al limite, Antonio Faccia via Su corto Su corto Fuori, fuori, fuori La bola, la bola, la bola Andrea stacca, Andrea copri Andrea copri Preventiva ai nove Mattei, nove, Mattei Dentro Perché non moche Facile Vai dentro Vai dentro Buona Lucio Vai Simone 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 Lavorate pure sui terzini Oh Chiamati Simone Se sta a passo Non c'è andare Oh Simone Simone Alzati Oh Dai Cugio Dai Cugio Dai Cugio Dai Cugio Dai Cugio Ora, ora, ora Vai Cugio Vai Cugio Andiamo là, andiamo là Cugio Cazzo, cazzo Stringi, stringi Capri, capri La tua palla Capri La tua palla Dai Guardi Trolli Ragiona, ragiona Cazzo, anche in avanti Se puoi Chiudo il passaggio Vieni Vieni Dai Cugio Vieni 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 E buona Colo E buona E buona Vieni Vieni Con calma Con calma Con calma Non è successo nulla Vieni Dai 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 Vieni Vieni Finisci Bravo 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 Vieni Vieni Stiamo pronti Stiamo pronti Vieni Capò Lucio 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 non staccare grazie salta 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 te lo dico forte devi diamante ho sentito vai vai Antone vai Antone vai Ricci apri dai una soluzione vai Ricci fai pure fai vai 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 Loret te l'ho detto che sembra col tempo giusto vieni alzati alzati vai forte salta salta si bravo bravo muoio Antone vai ci sono due questi pacchi bravo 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 Simo Simo Terzino chiudi il passaggio Simo vai Lorenzo scala oh guardate c'è fanno una monopera scala Giordani scala Andrea devi scalare vieni guida vieni Antone pronta Antone scala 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 spalla Antonio aspetta aspetta mi si vanno facela ahì oh raga non ti aprene oh oh stiamo svegli qua eh mettiti con l'oro scala sali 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 non ti alzare Ricci Ricci Luciani ti abbassi un po' Luciani oh abbassa vai pronto Antone subito vieni Antone vieni Antone aspetta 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 e non ci andate guida guida aperto Ricci va bene capo va bene bravi bravissimo dobbiamo vorre dietro dobbiamo vorre dietro Ricci se la guida centrale alzati che ti dà una soluzione in più possono far tre tre metri balla a piede oh cazzo è un altro sport se no andiamo a coprire vieni la stafana oh è di più lungo il rinvio oh vittiala mettici forza capa vieni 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 oh stai calmo oh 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 palleggiala palleggiala oh Ricci muori lassù ti oh andiamo finuta palleggiala oh stresa stresa guarda che ce l'hai Tresi stai in basso capo dentro l'area cugio mettila da lì capo solo mettila mettila da lì dai a posto va bene va bene posto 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 Marco hanno capito che la porti ti rincorrono muovila concreti stai in basso stai in basso una stai in basso guarda dietro stai in basso cugio cercala bravo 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 Ricchie più avanti dentro il campo dentro il campo stiamo lì stiamo lì facci dentro porta cazza giocano un capone anche stiamo con il palletto vieni vieni dai copertura dai copertura dentro Ricchi dentro Ricchi dentro Ricchi guida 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 bravo Davide bravo Lucio Lucio vai sul fondo Lucio dai Lucio dai bene Gatta Gatta mettiti con gli altri non lo prende non riparte lì stiamo qua bravo bravo ma l'altro non lo poteva non lo poteva c'è ma l'altro che c'è ma la banca ma l'altro d'acqua ma l'altro ma l'altro eh buona ci russi dai fujo va bene fujo qua qua compatti uno contro uno Mettila giù e gioca Aperto Rikki Aperto Rikki E corri ora Corri Mettila bene che siamo in tre contro due in area Andiamo che non esce Andiamo che non esce Va bene Cugio Va bene Quando possiamo pallezzare Pallezziamo Inizione cazzo Dentro la linea se c'è cazzo sull'esterno Mettila prendi qua Davanti agli uomini Bravo Andre dai in avanti Facile facile Attacca Cugio Bravo bravo Scappa Dentro scappa Guarda la linea Tassimo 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 Andiamo a uscire Anto Aspetta aspetta Anto Non c'è dole tutte Lucio vai dentro Passa tanto Passa tanto Solo Gretti solo Non gioca Eccola Rikki Bravo Al di troppo Andrei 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 Stanno qua Falla ferma Giro palla dietro E noi che scappiamo Capito? Stiamo a uscire Dietro Non ti voglio più vedere fare il fuorigioco Guarda lì non scappi Vuota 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 Francesco Vuota Francesco Vai Cugio Vai Cugio Chiudila Occhio Occhio Ancora Ancora Cugio Si dice Buon coraggio Bravo Facile Va bene Rikki va bene Rikki benissimo A posto Rikki a posto Con la linea Davanti Agli uomini Lucio Abbassate Lucio Attenzione a scappare Rikki Rikki Abbasate Luciani Andiamo in interlocutore Gretti Vai vicino Grassi Vai vicino Grassi Esci Bravo Aperto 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 Stai dentro Collo un attimo Reattire Reattire Bravo Pietro Vai vai Dentro la linea Prova Va bene Prova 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 Luscio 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 Vedi qua Oh Alco Alco Vedi che sei in ritardo Faci Rikki Faci Occhio Occhio Catta Oh Vieni Vieni dentro Luscio Vieni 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 Forte Vieni Forte Forte Oh Vieni Allunghiamo In avanti Ora Vieni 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 Antonio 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 Bravo boss Vieni Continua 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 Colo Antonio Antonio Non si può Partire sempre Alle spalle Guardare l'uomo Che si taglia Dietro Guardalo Antonio Guardalo Vieni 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 Colo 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 Vieni Vieni Facile Scappa Scappa Rikki Veloce Rikki Veloce Vai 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 Senza Vieni Vai Vieni oi Lore, Lore, gioca da di più, non lanciate teniamola quando possiamo no Francia, non si fa bucare ci vuole Lucio, ci vuole Luciani Antò, abbassate un po' Antò abbassate Antò, vai dentro al campo chiudo eccola Recrezzio, usciamo porta, porta, porta capo alle spalle capo, stai aperto attacca Kujiao ancora con lui controllo e metto attacca la porta meglio, meglio, meglio preventivo Vecchi, veloce recuperiamo pure Lucio, Lucio dai dai dai, metti giù e gioca dai Cretti, diamo ritmo dai Cretti, diamo ritmo Lucio Lucio allora dai, prendi sta palla diamo ritmo Cretti guarda, guardi Lucio è cinque capo, capo, capo capo, capo stai aperto per la linea di passaggio non parlare muovila dice, muovila capo, capo vai dentro e guida andiamo di là c'è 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 l'evolta l'evolta sceglie l'evolta guarda destra alfido Oh, Gapri, Gapri, devi via Lucio, l'è in mezzo, devi fare sentire, oh Lucio, là devi ricorrere, devi correre. Ricchi, Ricchi, qua, qua, Ricchi. Ricchi, a posto subito, Ricchi. Occhio e mezzo, ragazzi, occhio ok, eh. Occhio e mezzo, occhio e mezzo, ragazzi. Oh, lo staccolato. Pietro, Pietro. Pietro, ascolta. Oh, ci sono poche palle libere, ma appena ci sono, via tu e Bosizio, ok? Oh, non lasciamo i 30 metri. Oh, ostacolatevi, però, oh. Oh, ostacolatevi, quelli che fanno noi libere. Oh, ostacolatevi. Lucio, Lucio. Metti la forte. Eh, metti la forte che attacchiamo la porta. Luce, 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 fai silenzio, dai. Ragiona, ragiona. Scappa, scappa. Esci, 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 esci. Vai in gestione, vai in gestione un po'. Conta il bottiglietto. Bravo, sali, Bos, sali. Bos, Bos, sali in preventiva. Facile, facile. Apri il controllo e giochi in avanti. Bravo, il controllo ricomincia. E andiamo di là. Bravissimo, attacca Cuccio. Ce l'hai, ce l'hai. Cretti, non tutte e due. Apri. Ecco Colombo nei piedi anche. Controllo e mento, attacca la porta. Ragira lì. Ricchia, ragira. Scappa, scappa, Pietro, scappa, Bos. Attacca, attacca. Ragiona, ragiona. Terzo gol del Milan al 27esimo. Milan 3, cosinone 1. Bos, vieni qua, recupera qua. Grazie. Pietro. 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 Lorenzo, 1 e 2, 3 e 3. Ascolto, come in questa situazione qua. Modo la marcatura e scappa. Modo la marcatura e scappa. Dai, dai, dai. Dai, dai, dai. Dai, dai. Continuiamo a giocare come abbiamo fatto all'inizio. Dai. Ma stai calmo. Oh, Pietro. Lorenzo. Muovi questa pala. Non mi fa male. Pietro. Che cazzo si brinda. Non è stato l'acqua. Pietro. Pazza libera. Mado la marcatura e scappa. Oh, corpo. Prendo la giocata dentro. Ma niente. Però intanto non prendiamo la verticalizzazione. Ok? Dai, forza, raga. Dai. Svegli, svegli. Svegli, boss. Svegli. Svegli. Andiamo. Andiamo. Svegli. Alza, alza, alza. Svegli, svegli. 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 Dai, Luciani. Oh, Antonio. Manda lì dentro. Oh, guarda che roba. Ehi, Mattei. Mattei, Luciani. Morelli. Morelli. Svegli, Luciani. Svegli, Luciani. Svegli, Luciani. Svegli, tutti. Svegli, Luciani. Svegli. Dai. Oh, ti piace il 5? Dai, Mattei. Calma, calma, bene. Calma. Vieni, vieni, vieni. Va bene, va bene, va bene, va bene, lascia. Dobbiamo muoverla, dobbiamo muoverla, la posa, la posa, la posa. Davide, Davide, sticola. E' Antonio, dai, Antonio, ci stai, cazzarci. Copila forte, copila forte. No, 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 no. Luce, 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 non cadere nelle provocazioni. Vai via da lì, vai via. Calma, calma, colo, uscita, uscita. Bravi, bravi, attacca lì, chi? In avanti, colo. Vai, vai in avanti, in avanti, senza pallo. Bravo, bravo. Luce, Luce. Occhio, occhio. Golo, dai, diamo pressione, diamo pressione, eh. Pronto, capo, pronto, capo. Baci, baci, dice, accorcia, lì, chi? Dai, lontano, Lucio, c'è lontano. Dai, Cuccio, dai, Cuccio. Scappa, Lucio, vicina, di Lucio. Baci, ecco la cosa, baci. Baci, capo, da dire, capo, da dire. Calma, Luce, senza farti saltare. Bravissimo, bravissimo. Baci, bravo, bravo, bravo. Lucio, dentro al gatto, compagni, rinchi, rinchi. Lucio, sopra, avanti. Altò, uomo. Bravo, dai, muovila veloce, altò, vi sventi, carino. Oh, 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 vai, manda Francesco e stacca. Manda Francesco e stacca. Ma non lo devi diciamolo, oh. Manda Francesco e stacca, oh. No, no, che rimane uno contro uno, Davide, oh. Attacca, attacca, lungo. Non c'è stato, non c'è stato, non c'è stato. Non c'è stato, non c'è stato, non c'è stato. Calma, Alba, Ricci, facile. Scusa, facile. Tocca. Bravo, Lucio. Calma. Le mani, bravo. Oh, Nicola, Nicola, ma se è un piano. Oh, Andrea, devi stare, siamo bravi. Che devi fare? Dobbiamo continuare a giocare. Muovila, muovila. Francesco, il vento. Dai pressione, dai pressione. Ci muo, ci muo. Dai pressione, Nicchi. Oh, oh, oh. Andrà, scima. Manca dentro, manca dentro, posto. Nicchi. L'angolo, mi fa, oh. Oh, ciao, oh. Mi fallo. Oh. Dai, vai, vai, vai. Di nuovo. Ripetilo. Occhio, occhio al dieci, non lo fa partire. Sento. Hai respinta, eh. Antonio, stai lì fuori, Antonio. Poi, pietra, cazza. Ma te, dai. Oh. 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 Ehi, vai sul terzino. Oh, no. Sicolo, sicolo. Oh, dai, Lucio. Bravo, bravo. Calma, calma, Gabriele. Recupera, Gabriele. Muoviti, muoviti, presti. Tagli linea. Ritchi, tutto di là. Francesco, bravo. Bravo, bravo. E guida, guida. Attacca Ritchi, dentro il campo. Bravi, bravi. Ancora, ancora. Cattacolo. Uscendo. Qua, qua. Preventiva qua. Ehi, Ritchi, preventiva qua. No, no, non andare troppo fuori. Guardala dov'è. Reagire, reagire. Scappa, scappa, scappa. Scappa, scappa, scappa. Scappa, scappa, scappa. Dagliela, muore. Dai, muore. Poi te lo lasciamo. Dentro, dite. Preventiva, preventiva. Francesco. Dentro, metti da loro, metti da. Mettila. Esci. Va bene, Gabriele, va bene. Bravo, Lucio. Bravo, Lucio. Bravo, Lucio. Bravo, bravo. Bravo, bravo. Lucio, la sentite di cantare. Non c'è niente arrivato, non c'ho. Eh, però, dobbiamo muoverla, dobbiamo muoverla da lì. Oh, Francesco. Vai, senza paura, accorcialo. No, non c'è niente. Oh, vieni qua, Antonio intermedio. Antonio, non ci arrivi, se no. Antonio. Vieni. Vai, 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 vai. Attacca, attaccalo, vai, vai. Vai, attaccalo. Allora. Allora, attaccalo. Ce l'hai. Valino. Allora, ottene inbucato a Francesco. Ce l'hai esterno. Alza lì più poi in appoggio. Vai, dentro. Vai dentro, capo. Vai dentro che arriva. Allora, allora. Allora, allora. Allora, vai, vai. dietro rincorrere velocemente non stiamo a guardare occhi a quattro occhi a quattro dai che buona ecco la capo solo solo ragioni non andare dal portiere controlla il Gianni Stafone dai stai lì oh stai lì stai lì da centrale bravo stai lì da centrale in preventiva Riti Riti preventiva come in là ragazzi dai c'è il movimento cazzo occupiamo bene il campo due otti vieni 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 sì Colo lavora lavora fagli perdere tempo cugio all'incuna ma calma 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 adesso presto la linea presto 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 Lorenzo intermedio Antonio Te metti intermedio Sennò gliela dà sempre Così non gliela dà Intermedio Simone destra Vieni qua Copri copri Solo solo Gioca la facile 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 Antonio Cerca facile Uno due Oh Andrea Rotti i coglioni Andrea Ma che cazzo di roba è quella Ragiona Ricchi dagli un appoggio In avanti In avanti Vai la Cretti Vai la Cretti Dai lavora Lavora Bravo A tre a solo Non ci dobbiamo fermare Dai Capri Facile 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 Ricchi, Ricchi, dagli una soluzione! Andrea, Andrea, vieni, Andrea! Dai, zitti e prendiamo dentro! Zitti e andiamo dentro! Vieni, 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 vieni! Finito il primo tempo. Milan 3, Frosinone 1, squadra negli spogliottori. Vieni, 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 v facile facile vai Lorenzo vai forte attacca Cugio attacca Cugio forza raga coraggio coraggio bravo capo ancora andiamo lì forza va bene luce marcatura con coraggio palleggiala quando puoi vai Lucio accorcia accorcia vai meglio collo dà una mano collo dà una mano Lucio per Canucio solo calma calma prendila Pietro mettila giù mettila giù Pietro prendila tu sali Pietro allora sali Pietro prima prima vai vai Lucio vai Lucio vieni vieni vai Lucio presa presa oh età però cazzo ma perché c'è il pallo facile facile non so è il pallo qui c'è il pallo in avanti dai guarda che c'è il pallo luce luce occhio vieni aperto svetto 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 vieni l'alzaghe lo metti in difficoltà metti la sopra Lorenzo Lorenzo oh Flore sì però fagli davanti oh oh dagli un appoggio davanti a lui non c'è il caricamento no salta Lucio salta lucio dai gioca lucio alle spalle vieni vieni chiudi nel passaggio di nuovo chiudi vai vieni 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 vai vai sopra vai vai Anton mole mole in queste situazioni ascolta sopra gioca semplice Antonio muovila fai lo carico muovila non la portare andiamo in gestione Pietro interlocutorio vieni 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 spizzata davanti a te spizzata facile vieni bravo solo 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 in avanti ora in avanti in avanti vieni vai presa la palla sempre sto esterno oh si stanno vuoi la smarcati come stai grampi abbassate un po' gioca pure vai dentro vai dentro vai dentro facile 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 bravo facile bravi bravi gestione forza bravi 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 Antonio, te l'ho detto un secondo prima, un secondo dopo lo rifai. E poi dopo le ripartenze, gioca. Vieni Lucio alza, dazza Lucio alza. Lucio alza, spizza, spizza. Vai Lucio, vai. Sali, sali, sali. Vai, facile, facile. Davanti. Vieni, vieni, vieni. Vieni, vieni. Piano piano, siamo aperti. Occhio scoperta. Alza, Rikki, alza, Rikki. Alza, Rikki, qui sta. Rikki, più semplice, più semplice. Rimani sul cinque. Fai giocare centrale. Oh, Pierluca, Pierluca, Pierluca. Oh, Pierluca. Capo, calma, capo, calma. Non ci uscire di mezzo, rimani sul cinque. Oh. Capito, capo, alzati, alzati, capo. Capito, Lucio, non c'è andare. Tu, centrale di difesa, Lucio. Lascia stai, centrale di difesa. Vai, vai, vai. Ti fai, ti fai una volta. Non c'è, i fai, stai. Non c'è, le sfumature che fanno la differenza. Bravo, Francesco, vai Francesco. Vai, Lucio. I cestani. Bravo, bravo, bravo. Bravo, bravo. Bravo. la punta sul 5 piano piano lorenzo se parte di là devi andare dentro marcare dentro aprile francesco aperto prova la mette di là Antonio attenzione bravo sali sali Pietro sali veloce calma calma non alzare sto cazzo di braccio dai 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 attenzione attenzione svegli dice dice fujo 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 Svegli! Siamo svegli lì, boss! Boss, siamo svegli! Uno contro uno, boss! Andiamo, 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 dai pressione, cretti! Svegli, svegli su sto fallo laterale! Ho vinto, ho vinto! Capo, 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 abbassati, abbassati! Apri gli esci! Sopra, sopra di prima! Vieni, vieni per lo prendi! Reagire, reagire di sé! Bravo, cuso ancora! Dai, colla, lavora, colla, lavora un po'! Bravo, Ricchi! Agli spalle, Ricchi! Sopra, sopra! Sopra! Manca dentro! Sì! Accorcia le distanze dopo undici minuti del secondo tempo il prosinone. 3 a 2 adesso il risultato. Pietro devi scappare forte, marcatura d'anticipo. Va bene, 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 guarda, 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 guarda che messaggio di l'antenzino. Dai ragazzi, dai, forza, forza! Capo, forza, capo! P***o! P***o! P***o, vieni, f***o! P***o, riuscio, vieni! Occhio all'ania la mano, eh! Dai, d'accordo! Vieni Paolo! bisogna è curioso, benissimo! Accorcia, l'Avunciani, accorcia! Scarco, scarico, scarico! Dai pressione! Siressione! Ecco lo! marco dentro marco simone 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 dice antonio basta portare la palla basta portare la palla lucio lucio se ricci punta la porta forte non ti fermare se no lo isoli a chi la dà guarda gli avversari giro la testa passo esci esci ma io da soli o guarda ma guarda che no ma che roba ma che roba è ma che è difficile vuota vuota antonio oh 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 antonio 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 oh la prossima di cambio oh antonio antonio avanti capo che cazzo sei ottuso vai Ricci vai vai dentro di sé va bene va bene va bene si muove si muove si muove vai vai Simo forza forza Giordano Giordano speghi qua speghi eh non ti vedo il campo Lorenzo non ti vedo il campo Lorenzo Salalo dai Lucio dai Lucio Lucio abbassati Lucio dai svegli svegli vai Simo aiuta aiuta dentro patta accompagna Giordano dai dai ma come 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 Svegli si capo si capo dai pressione si si lo so Luca vieni Luca andiamo sali sali Pietro strappa strappa continuo continuo in avanti stai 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 andiamo buona vicino torna torna stretto Luciani dalla mano cazzo ho capito si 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 vai vicino vicino vai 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 accorcia salta alpia accorcialo occhio ricino vai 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 cazzo Calma! Calma! Abito! Antonio, sta calmo! Abito! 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 Prima cosa a fase difensiva eh! Aspetta! Dice! Capo! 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 Stiamo vicini! Con la testa! Arbitro! Pallone! 10 metri chiedi! Antonio! Later! Dai! Luca! Luca! Sai quello che devi fare eh! Vieni Cazza! Vieni cazza! Vieni cazza! Vieni cazza! dai! Vicente! Vieni Cazza! Vieni cazza! Vieni cazza! Dai! Vieni Cazza! Lucio, dagli una giocata, dagli! Ehi, capo! Cretti, dobbiamo giocare, eh! No, dietro! Gioca! Gioca, gioca! Dai, Lucio! Si dice, si dice! A posto, a posto, basso! Solo qua! Aiuta, aiuta! Sali, sali veloce, Cretti! Cerca, cerca, cerca! Dai, salti, salti! Calma, capo, calma! Apriti di là, capo! Dai, Lucio, dobbiamo trovarti! Lorenzo, come stai? Ce l'hai, Giosu! Ce l'hai, Giosu! Gioca esterno, gioca esterno! No! No! Cretti! Oh, sterno, esterna! Posso, a posto! Posso! Ce l'hai! Attenzione, attenzione che arriva! Di prossimo! Scappo, scappo, scappo! Lo cesto, scappa! Oh, scappa! Oh, va Davide! Oh, va Davide! 10! Davide! Davide! Oh! Davide! Bravo! Bravo! Dai! Giochiamo. Stai dietro, stai dietro, facile. Dai, Tarzino. Luciani lo mandi a piscina. Prello, posto. Lo ricordi. Morelli lo mandi qui sul vertice. Cambio, smanere, cambio. Levo Antonio, levo Antonio, levo Antonio, levo Antonio. Antonio, levo, levo Antonio. Antonio, fai Antonio, fai Antonio. Santi, Santi. Vieni, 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 vieni. E anche... Oh, prendiamoci da là. Oh, si, devi stanzi. Oh, fai, viraggio, gioca. Oh, non devi rispondere. Mi ha re cambio. Non devi rispondere. Ce la fai mettete, venite, apposto a De Nigro, ti ricordi? Hai metto, De Nigro lo metti, anzi, sono apposto a De Coccia. Lo metti apposto a De Coccia. Vieni qua, Antonio. Mi faccio là, te lo ricordi? E te sul secondo apposto a De Nigro. Mi facciamo la destra. Mi facciamo la destra. Mi facciamo la destra. Mi facciamo la destra. No, no, tu sì. Signore, 8 parsons. Mi facciamo la destra. Dai! Federazione. Allora. Io, io. Eccolo, eccolo. Un po'. Undici, signore. Non te lo è accacciato, te. Te lo è accacciato. è nostra è nostra 11-18 grazie bravo va benissimo a 200 ottimo forte andiamo in avanti alza dai Cugio dai Cugio dai Davide calma calma vieni dove è Simo capo andiamo a prenderla capo dietro vai Luca guarda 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 guard Calma, calma, capo è avanti capo, la mettiamo da lì, la mettiamo, la mettiamo capo, è più avanti, andiamo in preventiva Pietro, Pietro è in preventiva. Tieni, Simone, Simone, vai Pietro, dai Pietro, dai Santi, dai, dai, forte, piano, che discusa, che discusa, oh Santi, oh Santi, Pietro, Pietro, oh Luca, Luca, devi stare, oh Pietro, devi stare, oh Pietro, che discusa Pietro, oh Simone, non devono parlare, non devono rispondere. Oh, loro fanno quello del cazzo, oh Santi, occhio, stai là, Pietro, Pietro, a detta, dai, stai là, forza, no, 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 Pietro, aperto, aperto di là, vieni, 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 si può, piano, piano, vai, Lucio, che è tuo, Lucio, te fa saltare, i mani su cinque, Lucio. Dai, dai, sei sfaldato, Davide, un metro e novanta, Dio. Luciani, abbassati, Luciani. Vai, Lucio, Santi, Santi, occhio, occhio, occhio Pietro, occhio, il sei, il sei del quattro, occhio. Stai in movimento, vai addosso, vai addosso, bravo. Frena, frena, frena che ti salta. Frena. Friano, frena. Alzate, alzate, vieni Luca, alzate, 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 l'ora è, alzate, l'ora è, vieni, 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 l'ora è, vieni, vieni, l'ora è. Andiamo, andiamo, andiamo. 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 Andiamo, andiamo, andiamo. Andiamo, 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 andiamo. Andiamo, andiamo. Andiamo, andiamo, andiamo. Andiamo, andiamo, andiamo. Andiamo, andiamo, andiamo. Andiamo, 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 andiamo. Andiamo, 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 andiamo. Andiamo, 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 andiamo. Andiamo, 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 andiamo. Andiamo, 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 andiamo. Andiamo, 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 andiamo. Andiamo, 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 andiamo. Oro, nove, oh Santi! Dietro, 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 dietro! Parlate! Oro, dai, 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 dai! Oh, Luca, dai, dai, dai! Vai, dai, dai! No, Simo, aspetta ad aprirti! Simo, Simo! No, no, oh! No, guarda là, guarda là, dice! ma niente, ci viene i lucetti attento, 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 attento capo, capo, meglio quella dentro alzati là, mi sono oh, tira con Lucio oh, Timosio Lucio, chiudi quella Lucio, chiudi quella vai Lucio, ce l'hai sotto Lucio ce l'hai sotto Lucio dai Lucio, dai Lucio in avanti marca Pietro sotto palla Lucio la corcia, brava, brava basta Lucio, è là fuori il gioco vai Lucio vai, vai, accorcialo calma calma tocca, tocca in più com'è l'ho? andiamo là fuori andiamo là fuori dai, dai dai, dai dai, dai dai, dai dai, dai forza, forza dai, dai, dai forza alza giù, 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 giù c'è fuori il capo attenzione dai, dai abbassa Lucio che cazzo Lucio abbassa Lucio salta micro, copri micro, copri oh, micro per ricoprire la coppia vai Lore, vai Lore lo sforza Luciani abbassa un po' Lucio eh, signore piano piano esci vai bravo Pietro siamo qua non molliamo andrei Nico Nico oltre fuori il gioco quando vai piano Lore aspetta aspetta guarda la linea vai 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 dai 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 Luca Luca oh vai Nico vai Nico vai bravo dai Lore dai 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 finiti Lore finiti di stringire vai dentro vai dentro siamo stegli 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 scogli stegli scogli rimani qua pure te non esci Lorenzo tienimi la squadra fuggi bravo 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 calma, fatti attaccare anche copi, copi, copi salta, salta copi, oh, copi oh, oh che cazzo vado direttore no, no, ci senti vado? vado a 20 secondi oh, oh, oh oh, Lucio oh, oh, è l'angolo, Luca Luca, a Luca scade adesso il novantesimo, sei minuti di Arafuka tanti oh, dai ragazzi, non vogliamo, dai go, go Andrea Stretto, Andrea Stretto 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 da una mano, Lucio dai, Nico, te ferma, Nico Nico, vai, vai esci, Francesco la scala, la scala solo, solo oh, scappa, scappa, scappa vai, vai farlo anche Nico dai, Nicola vai oh a palo a palo a palo a palo 6,2, segni dietro lo rimbasta andiamoci a casa a copercola chi salta? dai ai salta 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 Luce aiuta Diamo la luce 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 Diamo la luce